santuario di San Damiano e qui c'è un percorso in mezzo a un boschetto e bisogna rispettare il totale silenzio perché è il luogo di preghiera dei frati, ma è una cosa meravigliosa. Questo è il piccolo chiostro, adesso scendiamo giù. Adesso facciamo questo piccolo percorso, sono tutti gradini. C'è un silenzio meraviglioso qua, veramente un silenzio straordinario. Un silenzio che non è silenzio. Questa è la voce di qualcosa di meraviglioso che si ascolta solo nel silenzio. E questa è la meraviglia di San Damiano. Eccola qua, la meraviglia di San Damiano. Altissimo, onnipotente, buon Signore, Tue sono le laude, la gloria e l'onore e tonne benedizione. A Te solo, Altissimo, se con fano
et nullo homo ene digno te mentovare. Laudato sì, mi Signore, com tutte le tue creature, specialmente messer lo frate Sole, lo quale iorna e ti illumini per noi, e tello è bello e radiante con grande splendore, de te altissimo porta significazione. Laudato sì, mi Signore, per sola luna e le stelle, in cielo le formate clarite et preziose et belle. Laudato sì, mi Signore, per frate vento, e peare et nubile et sereno, et onne tempo, per le quali alle tue creature dai sostentamento. Laudato sì, mi Signore, per sora acqua, la quale è molto utile, et umile, et preziosa, et casta. Laudato sì, mi Signore, per frate fuoco, per lo quale n'allumini la notte, et ello è bello, et iucundo, et robustoso et forte. Laudato sì, mi Signore, per sora nostra madre terra, la quale ne sostenta e governa, e produce diversi frutti con coloriti fiori et erba. Laudato sì, mi Signore, per quelli che perdonano per lo tuo amore, e sostengo infirmitate e tribolazione. Beati quelli che sosterranno in pace, che de te, Altissimo, sirano incoronati. Laudato sì, mi Signore, per sora nostra morte corporale, dalla quale nullo uomo vivente può scappare. Guai a quelli che morranno nelle peccate mortali, beati quelli che si troverà nelle tue santissime volontati, che la morte seconda non farà male. Laudate et benedicetemi, Signore, e ringraziate e serviteli con grande umilitate.